Vince il Corato, la spunta, con il punteggio di 2-0 sul sintetico di Ruvo contro il sempre ostico Real City. Tre punti davvero fondamentali in chiave salvezza alla ripresa del campionato dopo la sosta per la finale d'andata di Copetane di Lettanti per i Neroverdi, che riscattano così la recetta sconfitta con la nuova Spinazzola e centrano la prima affermazione del 2024. Partita gradevole tra due compagini che se la giocano senza eccessivi tatticesmi. Padroni di casa vicini al vantaggio intorno al quarto d'ora, ma la traversa nega la gioia del gol a Zinfollino e ai Coratini, che provano a spingere sull'acceleratore. Doppia occasione tra il sedicesimo e il ventiquattresimo per Suriano, nulla di fatto in entrambe le circostanze. La replica del Real City è affidata all'ex Manfredonia Panelli. Lo iodice risponde presente. Finale di tempo, Cianci non trova per poco lo specchio della porta, poi ci riprova ma senza effetti positivi sul risultato un minuto dopo. Buon momento per il Corato, Suriano non inquadra il bersaglio, Cianci alza troppo la birra. Il gol del vantaggio arriva comunque prima dell'intervallo e porta la firma di Zinfollino. 1-0 per il Nero Verdi a metà gara. Succede poco o nulla in realtà per 30 minuti nel corso della ripresa, quando il Corato ha l'occasione per chiudere i conti però non se la fa sfuggire, è disposto a mettere una serie ipoteca sulla vittoria dei suoi a meno di un quarto d'ora dal novantesimo. Il 2-0 poi resta in cassaforte sino al triplice fischio e vale davvero oro per i Coratini che balzano a quota 23 punti in classifica e si sistemano in ottava posizione. Il Real City invece resta a quota 30 e si fa agganciare in quarta piazza dal Polimnia. Se ne riparlerà ora tra due settimane dopo l'ulteriore sosta per la Coppa Italia di Lettanti. Coratini domenica 11 febbraio impegnati sul campo della capolista Biceglie, abbinamento decisamente più agevole per il Real City in cassa contro la Cenerentola San Severo.